Tu che ti svegli tra le macerie della notte Stretto da pareti di foglie a quattro Imbrattati dagli ultimi bisbigli Di sogni nascosti nel cassetto di qualcun altro Tu che ti addormenti scarafaggio Per risvegliarti uomo Che lavi i denti dopo i pasti Per un sorriso seducente a questo specchio vuoto Sei sia la gallina che l'uovo Sei nato prima di inventare te stesso Ma hai calato le braghe dopo Esserti pisciato addosso Così non va, sorella, e credimi, fratello Stai messo male Da animale a animale Dissociale hai solamente la tendenza a fantasticare Su quale sarà la prossima hit dell'estate Finché non interviene la somma arte del dissociare Mente e mani Cervelli e peni Vescica e reni E allora dici bisogna fatturare Bisogna fratturare Ulne, tibi e scapoli Omeri, frantumare Omero, Dante E pezzo per pezzo Piazzare dei bot Dei bond, gli stock La glocco in fronto Mio nonno Bracciante Lucano Smottava la terra Perdeva la guerra di Troia Contro la servitù della gleba Sopravvissuta zitta zitta Nel sommergibile della storia Mangiava controfiletto di merda Direttamente dalla scodella Finché non ha mollato la zappa Ed è salito su Dal battiscopa pieno di polvere All'aria pura della finestra Sul carro del venditore Sul carissimo compagno lavoratore Ora ecoti un bel contratto L'appartamento all'angolo Nel palazzo Il conto in banca Saluta il calanco E abbraccia il nord-est che produce Bacia la croce E saluta il du... Ma pensalo e basta Perché non si dice Ora addormentati E risvegliati felice Ma non basta C'è nei tuoi occhi, sorella La cresta di un'onda C'è nella tua pancia, fratello Una sorgente che sgorga C'è una vecchia favola Che nel tramonto rimbomba Un gigantesco drago addormentato Che sogna i suoi sogni Di fuoco nell'ombra Un gregge Di pecore nere Smarrite nei crepacci del mondo Che belano la loro rivolta Alle spalle ingaffarate Del roveto ardente Finché Non interviene La somma arte del sussurrare Parole E voci Respiri E fedi Stanchezze E schiene E allora dici Bisogna complicare Bisogna compitare Cifre, ore, notti, gradini Compilare Bilanci e grafici E pezzo per pezzo Spezzare Il pane E rendere le disgrazie Realtà Occupare Il nostro piccolo spazio Rimanere in silenzio Lasciando scorrere una poesia Accendersi un istante Poi via Nell'oblio dispettoso Del fiume Lete Concedendo alle nostre orecchie La libertà di decidere Se combattere Per la tempesta O per la quiete